C'era una volta una bambina che si chiamava questa, togli il ciuccetto, questa bambina Mi beccata, le salte cattive, un giorno le sollevate donne, dico mamma mamma, il principe ha detto che aveva una grande petta Andate tutti e tutti, andavo un vestito nuovo, e poi c'è il netto, non voglio, non posso andare Perché devo pulire tutta la casa Va bene, ti penso io, ti ne metti la signora, e tu chi sei? Io sono la ventina buona, e che fai qui? Facci una buona, per una minuta, mandatela ferma E io non ci posso andare, ci ho vestiti, di pulire tutta la casa Va bene, ti prendo io E poi che fa la fatina? Ti Li trasforma Una giuca, un quarto cavalli E la collosa non è una giuca Però mi raccomando, gli dice la fatina Sì Ce ne rentra, devi tornare prima Spermente a notte Altrimenti Spermente a notte E la collosa non è una giuca E la collosa non è una giuca Brava E il ce ne rentra e dice grazie Fatina Grazie Sì E va alla festa È vero? Fammi vedere Sì Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti